Oggi Sassuolo Milan, quarta giornata Sarà dura, non sarà semplice C'è il ritorno del vichingo da titolare in campo Un po' di turnover dopo la vittoria Col Bologna Oggi altri tre punti da fare assolutamente E poi la prossima c'è il derby Dai, speriamo bene, non sarà così facile secondo me Andiamo, andiamo Nei tommi Raff, no! Dai Raffa Dai, dai Dio, sperò Dai Raffa Dai Raffa Mamma mia Dai Teo Dai Teo Bravo, dai Raffa Mettila dietro, c'è Pobega C'è Pobega, c'è Pobega Sono che Rebiccio, Righi, Rotti Non ci volevano Ci volevano un po' di pausa Prima del derby Dai Dio Bravo Raffa Bravo Raffa C'è Raffa Dai Brim Ma no, ma no, ma perché? Ma perché? Ma perché? C'è sempre Dai Alexis C'è, è possibile Deve fare un tocco e ne fa due Deve fare due tocchi e ne fa uno Sbagliare l'ultimo passaggio Sempre E' tutto l'anno scorso che fa così Occhio Occhio però Bravo Isma Dai Dai, rigore No, rigore Rigore tutta la vita C'è in due In due così però Dai, rigore Venito, ci stiamo guardando Dai Mike Dai Mike Dai Mike Dai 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 Bravo Dai Bravo Mike Dai, dai, dai Ora concentriamoci però No, no, no Ma cosa state facendo? Bravo Ale Ma stanno C'è Errori proprio Non sono concentrati Dai Teo Dai Pobega Pobega Ma io non capisco Perché non gli è la dannia Già due volte Sì Sì Dia Mettila bene Gira Bravo Pobega Tira Tira un missile Bravo Ci sta Poi lui ce l'ha Sto tira Bravo Mike Dai, dai, dai Vola Bravo Dai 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 Bravo Dai Tommy Bravo Come si fa? Ti aveva fatto Morire a queste Porca miseria Bravo Dias Non sbagliare Il passaggio Dalla Dalla Ma prima Dalla Porca miseria Andare Dai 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 Ma come si fa? Ma ci hanno andato Prima Da fare più specchio Dalla Porta Occhio Bravo Simon Non fare fallo Che ti ammonisce Non fare fallo Che ti ammonisce Non fare fallo Che ti ammonisce E fai fallo E allora Cioè Dove Non c'è Si sta Di fare fallo Lì Dove Dove Perché devi Prendere Un giallo Inutile Io Ste cose Non capisco Cioè Era solo Contro Due Tre Bravo Dai Le vie No Era fuori gioco Finito Finito Non stiamo giocando male Ma neanche troppo bene Pobega mi sta piacendo Diaz No Per niente Un po' troppi errori banali Se vogliamo vincere C'è bisogno di fare qualcosa in più Assolutamente Sennò non si vince Speriamo Dai Anche il rigore di Mignan Parato Bene Siamo salvati Però bisogna fare qualcosa in più Assolutamente Speriamo Sto secondo tempo Bravi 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 Dai Dai Diaz Bella palla Dai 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 Lenzis Si Si Era bella Solo C'era l'uomo Occhio Non la fate calciare No Mamma mia Mignan Mamma mia Occhio Contropiede così Dai Simon Bravo Simon Bravo Simon Bravo Ridagliela Bravo Junior Bravo Junior Si Si ce ne ho Si No Rafa Non ho preso il pallone No Rafa Non riusciamo a battere un calcio d'angolo Come si deve Comunque Oh è impressionante Ammoniscilo Ammoniscilo Vedi C'era l'appoggio Semplice No non va bene Perché il movimento Non l'ha fatto Io quello dico Stanno cercando troppo cose complicate Dei giocare Semplice Non ci vuole Tante Poi mi importa Questo è fallo però Cioè questo è fallo Cioè io non ne capisco queste cose È fallo tutta la vita questo Si è regolare A rugby così si gioca Non regolare Dai Rafa No Rafa No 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 Finita così Partita Senza voglia Partita dove non hai creato niente Si pensava già al derby Partita sottovalutata Così non va bene Grazie